Ma vieni l'ammare! Vai, via picci! Red Bull! E ti fa prendere i pet groz! Porto, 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 porto! Guarda vola, guarda! Prima vola! Arranca! In viche notte, però! Che! Se l'ha legato sul fondo, ma è un Peppel piccolo! Piccolo Peppel! Piccolo! Vai, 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 vai! Peppel! Opsè! Figa! Piano, piano, piano! Metti in tiro! Vai! Yeah! Visto che muovergli da tre giri! Si, ma viene il Peppel, il Peppelino piccolo! Picci svanca di nuovo! No! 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 I Peppel! Fiiiiga il Peppel! Oveccio! Oveccio! Non mangiano coi pellet! Non mangiano coi pellet! Piano, no, no! Fiiiga! Fiiiga! Ci potremo quasi arcare qua! No! Ci potremo quasi arcare qua! Si potremo quasi... No! No! Ilatacchiamo! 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 Va, va, va Va, va, va Ha bella attacca Kamakazu Simpli the best! The kettle is conjugated with water. It's been a wonderful day! Bzzz! Bzzz! Bzzz, it's cadmium! Bzzz! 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 Bzzzz! Bzzz! Ancora sbollato, eh? Femmo qualcosa di bello, il carattolo di firma a fare se fai quel cagato lì Non è grosso Eh? Non è grosso Come no? No C'è un bebe? Beh, c'è buono Il cinema italiano C'è un bebe? C'è un bebe? No C'è un bebe?